This is a strategy in all of us who serve our country. Il Sergente Maggiore Manza è atterrato recando con sé la bandiera della macchina. Il Sergente Maggiore Manza è atterrato recando con sé la bandiera della macchina. Il Sergente Maggiore Manza è atterrato recando con sé la bandiera della macchina.